La situazione dei fiumi in città è disastrosa, manca manutenzione, le situazioni di pericolosità sono diverse. Dopo il Raiale, l'allarme riguarda anche l'alvio del fiume Aterno, nel tratto tra Onna e Monticchio, a 150 metri dall'abitato di Onna. La Proloco, Onna Hollus e il centroanziani hanno scritto già al prefetto per chiedere una manutenzione urgente, controllo e ripristino degli argini, pulizia dell'alvio, in cui piante e arbusti sono cresciuti in modo incontrollato con cumuli di terra e rena. Abbiamo visto che la manutenzione qua non viene fatta da anni, quindi siamo preoccupati di quello che è successo nei giorni scorsi e di quello che potrebbe succedere pure qua. È già successo, quindi non vedere che si faccia la manutenzione dell'alveo fluviale è preoccupante, anche perché potete vedere che il letto del fiume è completamente invaso da piante di varia specie e quindi potrebbero ulteriormente complicare lo sfociare delle acque verso il mare. La tragedia delle Marche e del resto fa paura. Per le associazioni il problema è rappresentato anche dai canali secondari completamente abbandonati all'incuria eppure dagli sversamenti sospetti che arrivano dal depuratore, per i quali, come RT8 ha più volte documentato in passato, le associazioni hanno più volte scritte alle autorità. Anche i carabinieri forestali erano intervenuti proprio sulla vicenda degli sversamenti, ma ad oggi non si sa se tutto è andato avanti. Resta il problema che è molto serio. Il fiume è a rischio di sondazione in caso di eventi atmosferici avversi e negli anni è successo già molte volte, nel 99 e nel 2010 dopo il sisma, quando la pressione dell'acqua sfondò metri di argini allagando tutto fino a Fossa. Abbiamo segnalato più volte, ci sono stati degli esposti anche dei carabinieri forestali, però per qualche motivo a noi sconosciuto non si va avanti su questo tipo di problema. Nel senso che noi vediamo spesso gli scarichi con acqua schiumosa bianca e quella viene utilizzata per irrigare i campi, di conseguenza animali, di conseguenza noi umani che ci mangiamo i frutti della terra.